Oggi preghiamo questa, che è una tra le devozioni più forti e antiche a Santa Lucia. Sono 13 invocazioni che possono essere recitate per 13 giorni, prima della sua festa, una al giorno, o tutte insieme, quando si ha bisogno di una grazia grande. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. O Lucia, di Gesù sposa diletta, di questo nostro ciel lucida stella, la tua patria fedel, vergine bella, a te si volge, il tuo aiuto aspetta. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Stabil colonna sei di nostra fede, gemme onor della novella Chiesa, di questo nostro suol sorge in difesa, se vinto al nome tuo, l'inferno cede. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. D'ogni nostro malor liberatrice, fa che resti lontano il rio flagello e la fame non venga a far macello, dove presiedi tu gran protettrice. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Fortezza inespugnabile d'amore, fa che la guerra ancor resti lontana e la nemica Dio forza ottomana del forte braccio tuo ceda al vigor. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Dolce respiro sei del viver nostro, de non soffrir che mai di peste infetta, gemma la patria tua, vergine eletta, fugga dai liti suoi si fiero mostro. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Tempio d'amor divino, stabile e forte, su questa terra il sangue tuo spargesti, fa che non tremi più, ferma resti e dall'alto cenno tuo fugga la morte. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Martire in vita, tra le ostili squadre e tra le fiamme rimanesti illesa, stendi il tuo scudo e non paventi offesa questa terra, o Lucia, che ti fu madre. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Esempio di virtù, vergine amante, che ai mendici donasti il tuo avere, impegna a favor nostro il tuo potere, fa che la terra sia sempre abbondante. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Tu sapesti impetrar pietosa prole, salute, allegra genitrice e vita, a tempo al tuo pregar sia compartita sulle nostre campagne e piogge e sole. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Che al casto giglio aggiunga doppio onore la violenza, tu insegnasti i gigli d'innocenze, tu serba a noi, tuoi figli, e alle donzelle il virginal pudore. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. La gola e il senno acuto a Charlie in piaga,
il mortal colpo e al certo innalzi il viso. Per raggiungerti, o diva in paradiso, a noi giovi il tuo giglio e la tua piaga. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era in principio ed è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Abbattuto per te l'inferno tace, la tua morte apportò pace alla Chiesa. Fa che nostra alma, ognor da te difesa, gode in terra e in cielo pace. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Or che premio dovuto ai meriti tuoi regni nel cielo, a noi lo sguardo inchina, pensa che te chiaman concittadina e ognor proteggi questa terra e noi. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. A te, o Vergine Martire Augusta, che sei l'astro più fulgido del nostro cielo, a te sale, devota e fiduciosa, la preghiera dei tuoi devoti, che in te ripongono tutte le loro speranze. Simbolo imperituro di candore e di fede, di carità e di fortezza, risplendi sulle anime nostre che purtroppo fra tanti disordini non sentono e non gustano come dovrebbero il grande ideale cristiano. Benedici ciascuno di noi, le nostre famiglie, le nostre cose. Donaci in questo giorno a te dedicato la grazia che tanto desideriamo. Chiedere la grazia. E soprattutto, illumina il nostro cammino, i nostri occhi, per vedere ogni giorno la verità e la strada da percorrere per andare dove il Signore ci vuole portare. E per essere lontani da ogni male. Dal cielo veglia sulla nostra città e sulla diocesi, sul pastore e sul gregge. O gloriosa Santa Lucia, che morendo preannunziasti la pace e il trionfo della Chiesa, ottieni da Dio la pace delle anime e della società, il trionfo della fede, la santificazione di noi tutti, e dopo la prova della vita, il gaudio di raggiungerti nella beata eternità. Santa Lucia, prega per noi, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.